hermann s suggerito da petra hofermans liberi dalla paura si ha paura di migliaia di cose del dolore dei giudizi del proprio cuore si ha paura del sonno del risveglio paura della solitudine del freddo della follia della morte specialmente di quest'ultima della morte ma sono tutte maschere tra vestimenti in realtà c'è una sola paura quella di lasciarsi cadere di fare quel passo verso l'ignoto lontano da ogni certezza possibile c'è una sola arte una sola dottrina un solo mistero lasciarsi cadere non opporsi recalcitrando alla volontà dell'esistenza non aggrapparsi a niente né al bene né al male allora si è redenti liberi dalla sofferenza liberi dalla paura